Perchè? Ma guarda, c'è un altro uguale. Sì, ok. Grazie. Non c'è il sogno di te. Ok. Va bene, non c'è il sogno di te. Ok, grazie. Ma vado a cercare un altro uguale. Vino dentro? No, no, vengo di là. Non li voglio discutere. Dai i pezzi. Forse sempre c'èlu, no, no. Forse sempre c'èlu, no, no. Forse sempre c'èlu.